ci basta che cosa fa? ci basta la canna e non so un broco facciamo guarda ma ora moria su un broco e non so ne facciamo ma ora io l'ho ammazzato ma non so un broco non so un broco non so un broco dottore basta poi lui lo sai come si accende e dopo l'igno è non c'è nero non c'è nero non c'è nero ma quando c'è far l'acqua ma un sta lì vero? non c'è nero non c'è nero non c'è nero vai vai no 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 vado c'è nero Ciao, ciao ragazzi. Oh, lunga, lunga ventollata. Ora poi se ci mette il sottomarino, Romani, per la festa della Repubblica. Allora, io qui sono tienee il sottomarino. Io dovevo giudicare la festa della Repubblica! Allora, quello che c'è la festa della Repubblica, questo è la sua felicità! Ma che cosa c'è la festa della Repubblica? Dove è facoltà la festa della Repubblica! E' visto che tu ti metti i grammi mapparsi dall'informazione dell'Utob. La gente è famosa, ma io in forma di passione, passionale, giusto, di sport, la sua passione, quella è la bella passione. La gente dice, sono tutte buttate, c'è nevo una sola che è nuova, non mi dobbiamo chiamare da sotto a scrivere un uomo, e pure, pisa la panza, sembrava che non te la. Dica, non andava alla casa, non lo sapevo, mi scocchiava il cuore. La tena era mucciata, come torna la casa. Questa è una notizia di vaporetto news. E siamo a stambare, bella serena, c'è. E siamo a stambare, non si amati. E siamo a stambare, non si amati. La serena è bella, sai, non ci amati. E stiamo a stambare, un giugioro giucchi pedibolosi. E ancora? E che è questo, i giugioro giucchi? Ma, c'è uno, i giugioro giucchi pedibolosi. E ce la c'è? E l'ultima maggiore, i giugiori giucchi pedibolosi. E l'ultima maggiore è un giugno. E' un giugno giucchi pedibolosi. Qualcione di vaporetto? E' un po' bravo, non ho visto il Pippo Messina, ho visto tutta la Sicilia perchè lo scopo di canciare con l'angelo Messina E' un po' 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 Sì, non c'è male, non c'è male. Se tu non c'è male, non c'è male, non c'è male. Ma c'è male, non c'è male. Non c'è male, non c'è male. Premiare la cacatentiera. Comunque, stai male, non c'è male. Ma va a dare la mano, non c'è male. Sì, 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 sì. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no.